CHIUDI GLI OCCI Voglio che tu sia felice. Meriti di essere felice. Pensavo che saremmo stati più sinceri l'uno con l'altra. Anch'io. Perché non riesci a fidarti di me? Mi fido di te. Lo sai che mi fido. Non ti fidi di me. Non ti fidi delle persone. Tu le controlli. Grazie.